variante Delta colpisce la Marca, in particolare i più giovani. Alcuni teenager si sono rivolti al pronto soccorso con sintomi, nessuno però è stato ricoverato. L'ULSS 2 spinge alle vaccinazioni delle nuove generazioni e cerca un influencer. Nuovo appello alla prudenza del presidente Zaia in vista della finale Italia-Inghilterra di domani sera, mentre l'Istituto Superiore di Sanità ha inserito il Veneto tra le regioni a rischio moderato. Lite per la musica troppo alta, a Pieve del Grappo, un operaio minaccia il vicino di casa con la motosega, intervengono i carabinieri, l'uomo denunciato. Stamane i funerali a Treviso di Vittorio Zanini, per la prima volta il passaggio del feretro lungo le vie cittadine. Il sindaco Mario Conte: grazie di avermi fatto nascere, sei stato un uomo per bene e per tutti. Martedì a Noventa di Piave i funerali del 32enne morto nel tragico schianto sulla Treviso Mare, il cordoglio di San Biagio di Callalta dove il giovane lavorava. Rubano bici di valore, due adolescenti di 17 e 18 anni sono stati denunciati per ricettazione dai carabinieri a Treviso, a tradirli la vendita online di una delle due ruote. Amministrative 2021, presentata ufficialmente la candidatura del sindaco uscente Maria Scardellato, che tenta il bis con Fratelli d'Italia e Lega. A sostenerla a Oderzo è arrivata Zaia, che gioca la carta della sicurezza. Bentrovati, buonasera telespettatrici, telespettatori di Antenna 3. Contagi dunque in aumento anche nella Marca trevigiana, dove c'è un allarme in particolare, e lo ha raccontato oggi nel corso della nostra diretta il direttore generale dell'ULSS 2 Francesco Benazzi. Ci sono giovani e giovanissimi che si stanno rivolgendo al pronto soccorso con sintomi. Questa quindi la situazione, una situazione preoccupante, con l'ULSS 2 che è alla ricerca di un influencer per informare e sensibilizzare i più giovani sulla vaccinazione. Questa variante Delta ha dimostrato di essere altamente, ovviamente, contagiosa e invasiva. Ne abbiamo il segno, il fatto che ci siano arrivati anche in pronto soccorso, per fortuna poi anche dimessi dal pronto soccorso, ragazzi di 16-17 anni che erano positivi con sintomi, cosa stranissima, comunque l'abbiamo avuta anche noi a Treviso. Un fenomeno preoccupante già riscontrabile nella pratica clinica, quello dei giovanissimi contagiati dalla nuova variante che si stanno rivolgendo ai pronto soccorso della Marca. A tracciarne l'identikit è lo stesso direttore generale dell'ULSS 2. 15-16 anni con sintomi, quindi con febbre, con malessere, che sono stati visti, poi sono stati rimandati ovviamente a casa in quarantena e seguiti dai nostri medici delle USCA. Per fortuna nessun ricovero, però è chiaro che effettivamente il virus non si è fermato perché c'è il caldo. Questa è la fotografia di Benazzi che rilancia l'appello di sempre, oggi più che mai urgente. Il messaggio è questo: si vaccinino anche i giovani, quelli dai 12, i ragazzi dai 12 fino ai 19-20 anni, perché è fondamentale creare quell'immunità di gregge che altrimenti non riusciremo a raggiungere. Ma per coinvolgere davvero il target più giovane serve parlare la stessa lingua. Adesso io stavo cercando anche qualche influencer, cioè che possa far breccia sui ragazzi, per far girare in Facebook, far girare un video dove questo influencer dice ai ragazzi: guardate che non c'è pericolo, non c'è rischio, fate un vaccino sicuro che si chiama Pfizer, per cui vaccinatevi per voi, per i vostri amici, per poter fare un'estate serena. La caccia all'influencer è quindi aperta e si cercano volontari. Io ho lanciato il messaggio e vi chiedo anche di darci una mano, uno che faccia breccia tra i ragazzi, di modo che facciamo questo video e vediamo di portare a casa questo risultato. Ci basterebbe arrivare al 60-65%. Un obiettivo importante se si considera che attualmente solo un ragazzo su 3 ha ricevuto una dose di vaccino o si è almeno prenotato. Anche per questo, guardando alle finali degli europei e alla movida tipicamente estiva, il consiglio non può che essere uno. E si può festeggiare senza ovviamente abbracciarsi e senza stare attaccati. Ecco, credo che questo sia fondamentale. Già europei di calcio, ormai ci siamo, e variante Delta, inutile negarlo, il connubio è pericoloso, lo dice anche il virologo dell'Università di Milano Fabrizio Pregliasco, che anche per questo promuove la stretta sui maxischermi voluta dalla prefetta di Treviso.
Sicuramente gli europei non aiuteranno per certo questo, anzi faciliteranno il virus in termini appunto di tanti contatti, interconnessioni, momenti di gioia ovviamente, e speriamo ci siano anche domenica per certi versi, ma dal punto di vista del virus ovviamente si farà, si faciliterà la sua possibile diffusione. Inevitabile dunque che per Fabrizio Pregliasco, tra i più noti e ascoltati virologi a livello nazionale, servano delle misure capaci di arginare il contagio, come lo stop consigliato dal prefetto di Treviso ai maxi schermi in luogo pubblico. Dal mio punto di vista è vero che sono un po' menagramo e sui social se la prendono un po' con me, però concordo con il prefetto rispetto a questa necessità. È chiaro che sarebbe bene prenderla a livello nazionale, perché poi i commercianti di un territorio magari a fianco non hanno questa stringenza e si vedono, no, in qualche modo insomma, colpiti non in modo equo rispetto ad altri. Più in generale, dice Pregliasco, gli stessi europei dovevano essere gestiti in maniera diversa dalla UEFA, ma calcio a parte resta il nodo della convivenza con il virus da qui ai prossimi mesi. Gestiamo, no, i contatti in modo responsabile per far sì che nel prossimo autunno non ci sia un balzo troppo alto nel numero di casi, cosa che purtroppo in qualche modo non riusciremo ad evitare. Però, come dicevo, dobbiamo anche vaccinarci, questo è l'aspetto positivo, tutti, gli insegnanti, gli studenti, i giovani, perché più ci vaccineremo, più avremo una convivenza più civile con questo virus. Vaccinazione che per queste categorie, fa intendere il virologo, dovrebbe diventare obbligatoria almeno come extrema ratio. Speriamo che non sia necessario, ma a estremi rimedi, a estremi problemi, estremi rimedi. E vista la curva epidemiologica, questo aumento che va detto è ancora moderato, l'Istituto Superiore di Sanità ha inserito il Veneto tra i territori a rischio moderato, si trovava fino a qualche ora fa tra i territori a rischio basso. Zaia, la curva è in crescita, ammette soprattutto tra i giovani, ma i ricoveri restano bassi, dice appellandosi ancora una volta al buonsenso. Intanto nelle ultime 24 ore i nuovi casi di positività al virus sono stati 157. Siamo davanti a un fenomeno sicuramente di crescita dei contagi, soprattutto tra i giovani. Ricordiamo che questo non si traduce al momento in ospedalizzazione, quindi non abbiamo pressione negli ospedali. In questo momento il Veneto ha 229 pazienti in ospedale, dei quali 8 in terapia intensiva. La crescita c'è, trainata dalla variante Delta, ma almeno per il momento non si traduce in ricoveri e ospedalizzazioni, con i vaccini che continuano a fare da scudo alle forme più gravi. Questo lo stato aggiornato di una pandemia in rapidissima evoluzione e all'indomani del nuovo rilevamento dell'Istituto Superiore di Sanità, che ha inserito il Veneto tra le regioni a rischio epidemico moderato con riferimento al periodo tra il 28 giugno e il 4 luglio. Allerta ma non allarme, quindi a patto che ciascuno faccia la sua parte, compresi quei giovani che nelle prossime ore sono attesi anche alla prova del tifo per gli europei. Dico che ci vuole attenzione, lo dico soprattutto ai giovani che giustamente magari coccolano anche l'idea di dire ma tanto se mi prendo la variante Delta non avrò sintomi, ma si ricordino che rischiano di diventare vettori, cioè coloro che portano il virus per le case, per le famiglie, e magari intercettando qualcuno di coloro che non si sono vaccinati o ancora non hanno potuto vaccinarsi. Tema della vaccinazione, che è la base anche per la ripartenza più in generale dell'economia, al centro del G20 di Venezia. Qui centrale per Zaia è la lotta alle povertà. Dobbiamo ricordare che c'è una grande parte del mondo che non ha di che sbarcare il lunario, di che cibarsi, e questo non è che può lasciare l'altra parte del mondo che ormai, come si può dire, in sovrappeso, perché questo è il vero tema, e che possa disinteressarsi di chi non ha cibo. Questo a livello globale, mentre il dibattito politico italiano si sta concentrando sul DDL Zan contro l'omotransfobia, che martedì arriverà al Senato senza un accordo tra le forze di maggioranza. Su questo fronte Zaia si rivolge allo stesso deputato padovano, promotore del provvedimento. Lo dico al presentatore del DDL, trovi un punto di mediazione, non è che uno può portare un provvedimento e dire passa così o niente, non è che la partita di calcio giocate a pallone finché gioco io perché sono proprietario del pallone. Se è vero che il mondo è spaccato a metà su questo DDL, ci sarà pure una metà che lo sostiene questo DDL, ma c'è un'altra metà che ha diritto ad essere rispettata, che dice facciamo delle modifiche per votarlo assieme.
Zaia che tra l'altro proprio questa sera è atteso a Venezia per i momenti conclusivi del G20. È stata una giornata complicata quella a Venezia, con momenti di tensione che vi abbiamo raccontato, ma per il momento la situazione è sotto controllo, quindi è rientrato. Ci sono stati appunto momenti difficili, li vedete nelle immagini. Dal punto di vista politico è stato raggiunto l'accordo sulla tassazione globale, la famigerata Global Minimum Tax. Questa quindi la situazione a Venezia, ripeto, al momento sotto controllo. La cronaca ci porta a Pieve del Grappa per una lite fra vicini di casa che per poco non è finita in tragedia. La musica troppo alta sarebbe la causa di una violenta lite fra due vicini di casa. È accaduto qualche giorno fa a Pieve del Grappa, in un pomeriggio di afa e caldo. Gli animi già alterati, probabilmente fra i due non corre buon sangue. Ad un tratto un 51enne esasperato ha chiesto al vicino, un operaio di 54 anni, di abbassare il volume della musica. Una richiesta che ha immediatamente innescato la lite. Sono volate parole grosse, ma non solo, perché il 53enne, che aveva in mano una motosega, l'ha brandita contro il vicino con tanto di minacce. Immediatamente sono stati allertati i carabinieri, che hanno riportato la calma, ma l'operaio è stato denunciato per minacce. E due adolescenti di 17 e 18 anni sono stati denunciati per ricettazione, rubavano bici di valore. Gli era stata rubata la bicicletta in via Parata a Treviso, una Pinarello del valore di 500 euro. Così alla vittima, una 51enne residente in città, non era rimasto che denunciare il furto ai carabinieri. Ma la donna non è rimasta con le mani in mano ed ha iniziato una ricerca sui siti. Puntuale e continua ha navigato fra gli annunci economici fino a quando la sua attenzione è stata attirata da una bici, la sua. Sorpresa ma anche felice, la 51enne ha subito avvertito i carabinieri. Gli uomini del nucleo radiomobile di Treviso hanno fatto i primi accertamenti e la bici era proprio quella della donna. Non c'è voluto molto a risalire a chi aveva postato l'annuncio. Si tratta di un 17enne di Treviso. Fra l'altro il ragazzino aveva pubblicato la vendita della bicicletta proprio tramite il suo cellulare. A nulla sono servite le giustificazioni del giovane. Così è stato convocato in caserma assieme ai genitori. Per lui è scattata la denuncia per ricettazione. La bici restituita alla donna. Ed un altro adolescente è finito nei guai con la stessa accusa, ricettazione. Si tratta di un 18enne di Pieve di Soligo. È stato trovato dai carabinieri di Cison di Valmarino in sella ad una bici rubata, sempre del valore di 500 euro, ad un operaio bosniaco 44enne che ne aveva denunciato il furto. Anche in questo caso la bici è stata restituita al legittimo proprietario e il ragazzino è stato denunciato in stato di libertà. Ed ancora un'altra bicicletta ritrovata, questa volta a Monastier. I carabinieri di Silea sono intervenuti su richiesta di una donna di 53 anni che la sera prima aveva notato un uomo in sella alla sua bicicletta di cui aveva denunciato il furto. I militari dell'Arma hanno identificato e denunciato per ricettazione l'uomo della Guinea, 27 anni, riuscendo a recuperare la bici e restituirla alla vittima. Grave incidente ieri sera intorno alle 22:30 a Vittorio Veneto, una Fiat appunto condotta da un settantenne del posto per motivi ancora in corso di accertamento si è scontrata con un'altra auto in via Piave, una Mini Cooper guidata da una donna di 47 anni che stava viaggiando insieme al figlio. La donna proveniva dal senso opposto di marcia. L'uomo soccorso è stato trasportato all'ospedale di Treviso, dove si trova tuttora ricoverato in terapia intensiva in prognosi riservata. Ferita lievemente la mamma, che è stata portata in pronto soccorso, mentre illeso il figlio. Sul posto le ambulanze del SUEM 118 e i carabinieri di Vittorio Veneto per i rilievi di legge. E saranno invece celebrati martedì 13 luglio alle 10 nella chiesa di San Mauro Martire di Noventa di Piave, il paese di cui era originario e dove aveva vissuto a lungo, i funerali di Valentino Polato, il 32enne morto ieri mattina a bordo del suo pick-up in uno schianto sulla Treviso Mare a Caposile. Valentino viveva a Mille Pertiche di Musile con la famiglia da qualche mese ed era dipendente della SGD di San Biagio di Callalta, azienda che in queste ore si è stretta attorno alla famiglia. L'autorità giudiziaria non ha ritenuto necessario disporre l'autopsia sulla salma e ha già dato il nulla osta quindi ai funerali, che così hanno potuto fissare la data dell'ultimo saluto. Sempre in chiesa Noventa, lunedì sera alle 20 sarà recitato anche il rosario.
Questa mattina Treviso invece si è stretta attorno ai familiari di Vittorio Zannini, politico, uomo di sport, di cultura e importante medico della città. La cerimonia religiosa è stata preceduta da un lungo corteo funebre nei luoghi simbolo della città. Precursore anche dopo la morte. Potremmo definire così Vittorio Zannini, che per primo ha ricevuto un omaggio davvero particolare dalla sua Treviso. Dopo le visite in Camera Ardente sono stati i suoi luoghi, a salutarlo per l'ultima volta. Scortato da una staffetta della Polizia Municipale, il feretro è partito verso le 9:30 dalla casa funeraria vicino al Cafoncello. Prima sosta davanti al Teatro Comunale. Chiuso da anni per inagibilità, fu grazie anche al suo impegno da assessore alla cultura, la presa in carico di Fondazione Cassamarca che ne finanziò il restauro. Poi Piazza Borsa, dove ad attenderlo vicino alla statua di Mario del Monaco il presidente della Camera di Commercio Mario Pozza ed un commosso Flavio Moretto che gli ha dedicato l'accenno di una delle canzoni del grande tenore che Vittorio amava tanto. Un amore così grande, un amore così. Poi il passaggio in quella piazza dei Signori che Zannini ha frequentato pressoché ogni giorno, con un consiglio, una buona parola per tutti, ma anche per sentire i bisogni veri della città. Immancabile il saluto allo scalone dei 300, affrontato mille volte in 50 anni di impegno politico e amministrativo. Un impegno che la città ha voluto riconoscergli davanti a Cassugana, di fatto la sua seconda casa. Ad attenderlo il sindaco Mario Conte, gli assessori Maner, Zampese e Corona Preti, che con la vedova Silvana e i parenti stretti hanno composto il piccolo corteo che ha accompagnato a piedi Vittorio Zannini verso Piazza Duomo. Ad attenderlo sulla scalinata il restante consiglio e giunta comunale, ma soprattutto amici, conoscenti, compagni di quella democrazia cristiana che Vittorio ha sempre tenuto nel cuore. Poi l'entrata in cattedrale, con la fascia comunale, la magna del Treviso Calcio e il gagliardetto dell'Us 9, il rito funebre, i discorsi di commiato. E qui c'era davvero tutta Treviso. Dal magistrato Carlo Nordio a Giorgio Spigariol, dall'architetto Toni Follina a Giorgio Fantin, sono solo alcuni nomi di una lista infinita fatta di volti che a loro volta sono pagine della nostra città. E oggi con l'ultimo addio si è chiusa quella di Vittorio Zannini, consegnata alla storia come quella di un trevigiano per bene e per tutti. Un rito dove il ricordo di Zannini si è sciolto nelle parole del celebrante, ma anche in quelle della moglie Silvana e del sindaco Mario Conte. Riascoltiamole. Una storia, quella di Vittorio, ricca, vivace, intraprendente, decisa, franca, schietta, lo dimostrate con la vostra numerosa presenza. Direi volitiva nell'impegno morale ad affrontare i valori su cui Vittorio sentiva e aveva chiaro si reggeva e si sosteneva la sua vita, in cui voleva e sentiva necessario credere e combattere. Ha descritto così don Giorgio Riccoboni la figura di Vittorio Zannini. Più volte, volgendo lo sguardo sul feretro coperto di rose bianche alternate ad ortensie celesti, ha ripercorso le tante opere di un uomo per bene e per tutti. Una persona che non lasciava indietro nessuno, nemmeno chi aveva lasciato la propria terra. Sapeste quanti messaggi sono arrivati dall'Australia, dal Canada, dalla Svizzera, ricordando proprio che è stato un nostro collaboratore della Trevigiani del Mondo. L'emozione della testimonianza di Don Canuto Toso per un uomo che il fratello Lorenzo Zannini ha ricordato così. Rimane per noi un punto fermo di riferimento, quale appunto un baluardo. La fede ci aiuti a superare questo dolorosissimo momento del distacco corporale. Un distacco dolorosissimo per la moglie Silvana. Tu sei anche un pezzo di storia della tua città. Quanto hai fatto e realizzato per essa? Sei sempre stato punto di riferimento per i trevisani, per la tua passione, la dedizione disinteressata, unitamente ai sindaci che si sono succeduti nei tuoi 50 anni di impegno politico. L'ultimo dei quali ha voluto ricordare il legame particolare con il dottor Zannini. Un ricordo proprio di questa mattina, mi ha chiamato mia mamma alle
tranquilla signora, a mezzodì arriva, mezzogiorno e un quarto sono nato, grazie a Vittorio. Vittorio, dottor Zanini, consigliere Zanini, Toio. Questi sono soltanto 4 degli innumerevoli nomi che la comunità ti dava, perché tante erano le facce del tuo impegno per la nostra comunità. E direi che il ricordo di Vittorio lo dobbiamo chiudere come lui avrebbe voluto, come in occasione di una meta del Benetton Rugby o un gol del Treviso Calcio o la nascita di un bambino o l'inaugurazione di un museo, con il sorriso e con un grande applauso nei confronti di un grande uomo che tanto ha dato per la nostra città, che tanto ha fatto. Quindi salutiamo Vittorio davvero con il più grande degli applausi che si merita, perché è davvero una grande personalità per la città di Genova. Grazie Vittorio. Questo quindi il grazie della città di Treviso a Vittorio Zanini. Ancora cronaca subito dopo la pubblicità, fra poco. Di nuovo in studio per aprire la pagina politica che ci porta a Oderzo, dove Maria Scardellato, il sindaco uscente, tenta il bis con l'appoggio di Zaia. Vediamo. Completare i lavori iniziati, che sono un'infinità, ma dobbiamo aggiungere, impegnarsi per spendere i soldi che arriveranno, cosa che non sarà facilissima perché probabilmente le condizioni saranno molto stringenti. Si muove tra passato recente e futuro prossimo, quasi imminente, la sfida di Maria Scardellato, sindaco uscente che tenta il bis nella sua Oderzo, sostenuta da Lega e Fratelli d'Italia. La corsa elettorale è iniziata da Piazza Grande tra cittadini e alleati. Testimonial di peso Luca Zaia, che ha giocato la carta della sicurezza. Moli vi riconsegna una città che è ordine. Lei si è dimenticato di una roba, le battaglie fatte per la caserma e l'occupazione con gli immigrati, perché lei ci ha messo la faccia quella volta. In un momento nel quale, voi sapete, qua per dimostrare che uno pensa, se è intelligente, bisogna sempre che sposa le cause impossibili, che va bene gli immigrati sulla caserma, che va bene la gente in piazza che rompe le baie, che va bene tutto. Allora noi siamo ancora della vecchia tradizione. Rigore, rispetto delle leggi, i cittadini sono tutti uguali se rispettano le leggi, se no vanno a casa loro. Sicurezza che per la Lega della Marca resta un mantra. Tutte le volte che sono venuto a Oderzo ho sempre avuto la percezione di una città sicura, di una città dove la gente vive in piazza, si vede la gente camminare in piazza tranquillamente, e quindi questo ci fa piacere perché i comuni amministrati bene poi danno anche il loro risultato e è visibile e tangibile. Sarà una lunga estate elettorale, ringrazio a Oderzo il grande lavoro svolto da Marina Marchetto Liprandi, che ha saputo veramente mettere insieme tanti ragazzi e tanti giovani che saranno molto utili alla Scardellato adesso in campagna elettorale, ma anche e soprattutto dopo, quando sarà ora di amministrare. Incassato l'appoggio di Lega e Fratelli d'Italia, ma non di Forza Italia, dal candidato sindaco arriva un appello ai concittadini. Abbiate fiducia, non siate sempre tutti contro tutti, perché così non si va da nessuna parte. Fiducia nelle istituzioni, perché stiamo facendo tanta fatica per aiutarci. Non siamo sempre arrabbiati col mondo, perché così non si va da nessuna parte. La pagina dell'economia con la partenza dei saldi, una partenza molto fiacca e i commercianti sono inevitabilmente delusi. Una partenza deludente, o meglio una partenza con il freno a mano tirato. I saldi estivi al momento non stanno esprimendo al meglio l'effetto sperato sul commercio. Pochi acquisti, affluenza ridotta nei negozi e incassi inferiori rispetto non solo al 2019 ma anche al 2020. Sullo sfondo l'incertezza e la crisi provocata dalla pandemia. L'economia ha sofferto in maniera importante, pensiamo alla cassa integrazione, pensiamo a chi ha perso magari lavoro, chi ha avuto minori ricavi, imprese che soffrono, per cui indubbiamente c'è stato un problema di partenza.
I segnali di ripresa però ci sono, secondo uno studio di Confesercenti Veneto Centrale. A Padova il 74% ha dichiarato di voler acquistare in saldo e si stima un volume di affari attorno ai 42 milioni di euro. Un trend simile anche ad altre province come Treviso, dove si stima che la spesa media per famiglia durante i saldi sia di 150 euro. Quindi la speranza è che questa debole partenza possa essere superata con uno sprint finale, e questo per le associazioni di categoria conferma la necessità di posticipare la data di partenza delle svendite, proprio come era successo nel 2020 quando i saldi iniziarono ad agosto. Bisognerebbe rivedere, come è stato fatto lo scorso anno d'altronde, il momento di partenza dei saldi, perché i saldi sono le vendite di fine stagione e l'appeal dei saldi è proprio lì, nella parola saldo. Poi se facciamo delle cose diverse, chiamiamolo in maniera diversa. L'invito che io ho sempre fatto e faccio ormai da anni: collochiamo i saldi a fine agosto per quanto riguarda i saldi estivi e a fine gennaio per quanto riguarda i saldi invernali. Andiamo adesso a Belluno. In primo piano per la cronaca dal bellunese il successo della giornata vaccinale che si è svolta a Ponte nelle Alpi. Buona l'affluenza dei cittadini per questa iniziativa organizzata dai medici del comune in collaborazione con Protezione Civile, Polizia Municipale e Servizi Sociali Municipali. Per accedervi bastava avere più di 18 anni ed essere pazienti di uno dei 5 medici di Ponte nelle Alpi che hanno provveduto a vaccinare i propri assistiti e senza necessità di prenotazione. La seconda dose sarà somministrata dopo 28 giorni e quindi sabato 7 agosto. La memoria della tragedia del 9 ottobre 1963 ancora viva e unisce le nostre comunità, ma il legame più forte è quello della solidarietà. Queste le parole del presidente della provincia di Belluno, Roberto Padrini, in occasione del 50° anniversario di fondazione di Vaionte in provincia di Pordenone, nata all'indomani della tragedia che distrusse Longarone, Erto e Casso. A Vaionte, comunità sorta per ospitare i sopravvissuti di Erto e Casso, al pari di Nova Erto, quartiere di Ponte nelle Alpi, è stata intitolata una piazza alla Brigata Alpina Giulia, che poche ore dopo la tragedia del 9 ottobre attivò i primi soccorsi. Queste le immagini della giornata. E ritorniamo a occuparci di un progetto importante, strategico per la montagna bellunese, il progetto Ship All Chain. Pecore dell'Alpago e pecore di Lamon, razze in via di estinzione su cui si lavora da anni con il progetto Ship All Chain. Oggi presso la birreria Pedavena si sono tirate le somme, mettendo a confronto studiosi, docenti universitari, allevatori, salumieri e ristoratori. Questo tipo di risorse genetiche sono fondamentali anche perché sono al centro della valorizzazione di un territorio, di un paesaggio, di una cultura, di una tradizione, di una gastronomia che si traduce nella qualità della vita per la gente del territorio e in elementi essenziali per la creazione, diciamo, di quell'immagine nei riguardi del turismo che può diventare un elemento importante di valorizzazione del territorio stesso. E infatti, proprio dove l'incontro era ospitato, nel menù è stato inserito con successo un secondo a base di carne di pecora adulta. Un modo per dare un ulteriore piccolo guadagno ad allevatori che lavorano sostanzialmente in perdita. Il mio intento era quello di aiutare questi piccoli allevatori che avevano problematiche nella vendita del prodotto adulto. Insieme a loro abbiamo trovato questa ricetta di questo tipo, diciamo così, hamburger, che lo roliamo sulla piastra appena appena, lo serviamo con dello stinken e di fagioli di lamon in insalata. Il risultato è stato ottimo. Si tratta di allevatori che operano in aree marginali, che però aiutano a conservare l'ambiente e due razze autoctone che senza di loro sarebbero andate perdute. I guadagni sono quasi inesistenti. Ed ecco che alla carne di agnello si è aggiunta quella dell'animale purtroppo a fine carriera, la raccolta del latte e si studia l'utilizzo della lana. Il prezzo che noi vendiamo sul mercato, abbiamo fatto anche uno studio, è il 40% dell'effettivo costo. Il break-even point del prezzo dell'agnello sul mercato dovrebbe essere 31 euro, noi lo vendiamo a 13,50 euro. E quindi vuol dire perderci?
Tecnicamente noi ci perdiamo, però il custode o l'allevatore ha la possibilità di ottenere 2 contributi da parte dell'Europa, un contributo per il mantenimento della razza, perché è una razza protetta, e un secondo contributo per il mantenimento del territorio, per cui in totale va a coprire l'intero prezzo, l'intero costo. Ma la montagna, le terre alte ripartono anche dalla cultura, dalla storia, dall'arte. Ospitata nella casa natale di Tiziano Vecellio a Pieve di Cadore, dal 10 luglio al 19 settembre è visitabile un'esposizione che ripercorre un'importante pagina di storia del Cadore scritta ben 5 secoli fa. Apre a Pieve di Cadore la mostra La battaglia di Cadore, storia, contesti, copie da Tiziano, che si sviluppa attorno a un dipinto di Leonardo Corona. Un'opera che verosimilmente riproduce quella andata perduta del pittore veneto, nella cui casa natale è ora ospitata. 5 secoli dopo si ricorda così lo scontro che avvenne il 2 marzo 1508 nei dintorni di Valle di Cadore, in località Rosecco, in cui si videro contrapporsi i veneziani capitanati da Bartolomeo d'Alviano e l'armata imperiale di Massimiliano I, che si narra venne completamente sterminata. È importante perché per il 5º anno consecutivo riusciamo a valorizzare ancora di più la casa di Tiziano, ad accogliere i visitatori a venire più volte, ma anche perché racconta un territorio che è quello cadorino a cui la magnifica comunità fa capo. Tiziano, nato proprio a Pieve di Cadore, nel 1513 si offrì di eseguire un telero celebrativo avente per soggetto la battaglia, destinato alla sala del Maggior Consiglio del veneziano Palazzo Ducale. La consegna avvenne però solo nell'agosto 1538, dopo che il pittore era stato minacciato di pesanti ritorsioni economiche per l'enorme ritardo. L'opera andò poi purtroppo distrutta nell'incendio che nel 1577 devastò l'intero palazzo. Credo sia da mettere in evidenza lo sforzo, l'impegno della magnifica comunità di Cadore nel aiutarci a far memoria. Questo è un capitolo importantissimo nella storia del Cadore che va ricordato, e per fortuna c'è la magnifica a ricordarselo continuamente attraverso una serie di iniziative che fanno riferimento a Tiziano, ma che raccontano la storia vera di questa nostra terra. Il quadro ora esposto a Pieve, che in realtà non si sa con assoluta certezza quale episodio storico rappresenti, è opera di grande pregio, giunta a Palazzo Pitti nel 600 grazie al cardinale Leopoldo de' Medici, e che rarissimamente aveva lasciato Firenze. Abbiamo aperto questo telegiornale con l'allarme del direttore generale dell'ULSS 2 Francesco Benazzi in merito alla variante Delta e alla sua diffusione tra i giovani, con i primi soggetti che si sono rivolti anche al pronto soccorso con sintomi, un fenomeno strano, così è stato definito dallo stesso Benazzi. Ebbene, c'è un aggiornamento proprio di questi minuti, perché a Treviso sono emerse, a seguito di una festa privata tra ventenni del capoluogo che si è tenuta il 6 luglio a Jesolo, 13 positività, 9 delle quali già confermate dal molecolare. Alla festa avevano partecipato 46 ragazzi. Gli operatori stanno contattando tutti per l'effettuazione del tampone e la comunicazione della quarantena. Parte dei partecipanti all'evento di Jesolo avevano 2 giorni prima partecipato a una festa di compleanno in un noto locale del Trevigiano. Tra coloro che erano presenti a questo evento sono emerse finora altre 2 positività, ma è tuttora in corso il contact tracing per ricostruire l'intera catena dei possibili contagi. Un effetto domino. Stando alle dichiarazioni di alcuni dei giovani risultati positivi, parte di loro avrebbe partecipato anche ad altre feste nei giorni scorsi. Si è verificato quello che purtroppo temevamo, sottolinea il direttore generale dell'ULSS 2 Benazzi. Gli eventi nei quali si ritrovano molte persone non vaccinate che non rispettano il distanziamento e non indossano la mascherina, anche se all'aperto, si stanno rivelando purtroppo fonte di contagio. Rinnovo le parole di Benazzi, il mio invito a tutti appunto a prestare la massima prudenza e rispettare le regole, soprattutto in vista della finalissima di domani sera Italia-Inghilterra, che potrebbe essere sul fronte del contagio un
un boomerang. Questo l'aggiornamento dell'ultima ora, è davvero tutto da Treviso e Belluno. Ci sono le previsioni del tempo, buon proseguimento di serata. Autodemolizioni Signor, a Villorba dal 1969 al vostro servizio. Rottamazione auto, vendita ricambi nuovi e usati, vendita autovetture sinistrate o usate. Bentrovati al meteo. Bel tempo, ma la rovente massa d'aria dell'anticiclone africano inizierà a guadagnare nuovo terreno sul Mediterraneo centrale, sull'Italia, spingendo ancora più su i termometri. Vediamo la situazione. Sul Veneto la grafica di domenica 11 luglio ci mostra una situazione tranquilla. La giornata infatti trascorrerà all'insegna di un ampio soleggiamento, di un cielo sereno o al massimo velato. Qualche addensamento sui rilievi, ma senza conseguenze. Temperature in nuovo aumento, minime tra 17 e 23 gradi, valori massimi compresi invece tra i 28 e i 33 gradi. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia, dove anche qui sarà soleggiato al pomeriggio, però non si escludono degli acquazzoni sui rilievi. Temperature minime tra 19 e 23 gradi, massime sui 31-32 gradi. Infine diamo uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige, qualche pioggia sui confini alpini, altrove bel tempo soleggiato. Temperature minime intorno ai 19-22 gradi, massime sui 32-33 gradi. Dal meteo per ora è tutto, vi auguro come sempre un buon proseguimento con Antenna 3. Autodemolizioni Signor, a Villorba dal 1969 al vostro servizio. Rottamazione auto, vendita ricambi nuovi e usati, vendita autovetture sinistrate o usate.